Sarà un bug forse Guarda, adesso è soltanto che c'è quello zombie lì Con gli occhi lì a mezz'aria Che continua a correre come un disperato Senza rabbia mai regare da nessuna parte Ho provato anche a spararli Non so, provare ad ucciderlo E provare a passare andato oltre Ma proprio non succede niente Poi i miei compagni di squadra sono spariti Anche se provo Oh, probabilmente è un bug, dai Probabilmente è un bug Ma che strano, sarà un bug, dai Comunque scatto anche qualche fotografia